eccolo eccolo una copiola di sardine a jerk e a spinnerbait il mio, questo indietro, ma è nettamente più grosso del suo, non so se lo vedete cazzo, no, no guarda, no, è pure bello in me è un non è grosso che in questo momento si allesca un po' più risolutiva sono pesci comunque di taglia modesta come livrea veramente pazzesca bellissima, questi puntini gialli un delfino, cazzo no, amici, metti i pantaloni, guarda che arriva il muro è bello, è bello, è bello, è bello stavo cucciando è andato, era un bel pesce cazzo, non ci vuole far godere, non so che cazzo dobbiamo fare di espiazione però è così, vabbè lo stavo cucciando va bene, no, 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 va benissimo eh, minchia